Mura bianche di attesa e dolore, troppo alte per essere ridipinte di questo sbiadito colore, quel lontano vicino soffitto che separa dal cielo potrebbe essere scritto e sarebbero echi di nostalgia, rimanensi di un volto dalla ritrovata utopia e sarebbero strofe, senza pause e rime, e le ultime uguali alle prime sul muro più alto per le proprie ambizioni, dove si guarda per prendere decisioni circondate di bianco, con senso, anche alle spalle indifese ma forti, scrivendoci si accorge di quanto i giorni siano corti e quando quelle pareti color vissuto restituiscono bruscamente il tempo perduto, mura troppo alte per un piccolo coraggio quotidiano, quel sogno vicino appare sempre più lontano, mura che racchiudono paura e speranze, mura troppo strette di quelle stanze, mura che non vedo più dall'esterno, troppo freddo da sostenere anche il clima di quest'inverno.